che vorresti fa ma che fai massimo si si italia ma sopra la palina beh sopra la palina mamma mia chiusi E' così pezzo Porca miseria Mi sono buttato dalla sveglia Ma ho copertoci Oddio Hai fatto la fossa Vado a scoprire la cosa Dov'hai? Ma metti sembra le due anni massi Mamma mia Ma dove fai? Ma dove fai? Ma che stai a fare? Ma vieni qui E' una settimana che sto sotto la neve Ma vieni qui Mamma mia quando ce n'è Se è brutto le faccio avanti E' brutto sotto E' brutto sotto